Ok, perfetto. Sempre, è un po' di casino tutta questa faccenda, è un pochinetto incasinata a me. Da che la fine riniziarà, è una nuova rinascita per noi sarà. Mi sembra sempre di non essere, negli e sincera di questo mondo. Sei il certo che è ma una grande rinascita sarà. E continuo ancora per andare verso la tua via. Cercando di ritrovare la tua realtà. E continui, se cosa si prova. Sì, il fondo è lì. Sì, manca un po'. Sì, sì, è bene visto. Eh, cavolo è. Sì, sì, è bene. Sì, non è che sempre meno. Sì, la fine. Sì, sì. Sì, ma notizia. Sì, non lo so. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sì. Sì, oggi combatterò io, non vedrò, non vedrò, oggi combatto io. Tutte le stelle mi parlano come se, monestamente, sono la loro regina. Ho le stelle di ogni galassia, mi considero all'attenza. Manca un buco nero, un pianeta nano, un satel. Lo so, potei continuare qui all'infinito. Mi considerano parte intrigante di loro. E pianeti tutto per tutto. Tutta la realtà non la puoi cambiare. È strana ed è diversa. Ma in fondo è speciale. È strana ed è diversa. Ma in fondo è speciale. È strana ed è diversa. Ma in fondo è tale. È essere una stella. Ma senza il pianeta che gira intorno. È una vita così triste, noiosa e quasi direi banale. Però, però, una stella io non sono. È una ragione e me ne farò. E scusate. La stella. Adesso ti vuole anche dare un passaggio. È un peggio più. È un peggio. È un peggio più. È un peggio più buon tipo di attenzione. È un peggio. contro antico sfiori contro desirè wow desirè la fioreggia nella lampada wow non sai quanto si chiama caos ma certo ehi ma che stai dicendo io posso parlare caos tagliare ok ma che carino ma che sarebbe senza far tasti si è salta salmina e la balanza questo è davvero verabile non lo so ci voglio manzi ora ci si vede ti iniziamo a combattere? ma si dai invece guardo il cielo sa che stanotte come l'ennesima e la millesima notte della mia vita vedo spuntare vedo una stella che risprende ancora più che mai e continuo ancora vedo il cielo che si distingue vedo la realtà di una stella che continua a esplodere non so nemmeno io per quanto ancora durerà mi dici motivo cerco di scoprire dato che non ho bisogno di fare delle ricerche è l'unica parte del mio mondo che è diversa ma continua ancora ad essere così è quello che sto cercando di fare non so perché continuo a viaggiare e navigare sulla mia isola come se le uniche stelle sono la mia unica vera guida vorrei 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 continuare così e a volte mi chiedo sai già il perché di tutta questa realtà che continua non so nemmeno io per quanto ancora tempo potrebbe durare così si è abbassata di parecchio non so nemmeno cosa sia cosa la causa ma alla fine lo so che si è abbassata di parecchio cosa la causa non la non lo so però però continuerò a viaggiare per il mio mondo ma la migliore sarò io la migliore se la sarò io mi chiamo le persone vici sveglia sveglia e dell'universo che io non ho mai persone batteremo bene bene il cuore il cuore fatti sotto ok sveglia sveglia si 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 ti mi lo so ma da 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 mentre i cammini e strea stic ma la tanda da mentre che mi stessi met fiam curare su me che fighassi stessi che bella migliettia cavolo che sta che messi da sì da sì da sì da sì da sì da sì da guarda come ho ho visto io ma sei fortissima è incredibile è solo una decennione e quinta come tu sei rannatamente forte mi riesci a mettere il basso nelle rose a chiunque 10 mi piace questo combattimento tu sei sempre fantastica vorrei capire tanto come fai sono stata allenata così tanto che insomma mi sono già le notte fallo combat come è quindi